vana a lume spento in vano ho lottato per convincere il mio cuore a piegarsi in vano gli ho detto ci sono poeti più grandi di te la sua risposta come vento e suono di liuto come vagolamento nella notte che non mi dà riposo dice sempre un canto un canto i loro echi ondulano uno nell'altro nel tramonto cercando sempre un canto io sono consumato dal lavoro il vagare per infinite strade ha cerchiato di viola ha riempito di polvere i miei occhi su di me c'è ancora un tremore nel tramonto e piccoli elfi rossi di parole gridano un canto piccoli grigi elfi di parole gridano per un canto piccole foglie gialle di parole gridano un canto piccole foglie verdi di parole gridano per un canto le parole sono foglie vecchie foglie gialle già di primavera portate qua e là dal vento vanno cercando un canto